Buonasera a tutti ragazzi, buonasera, benvenuti in questo nuovo episodio di Astronir dopo parecchio tempo Buonasera sullei Buonasera Buonasera, buonasera Allora, allora, solo sullei sa dove ci troviamo Perché effettivamente io non mi ricordo più Che cazzo è sta roba? Stiamo nel lucro di Besani a capo Ma scusami Non avevamo più niente Ma dove è a bordo? Ah, era mio l'overboard Doppio spazio per l'overboard Sì, ti ricordi che dovevamo fare adesso la rampa per andare al centro del pianeta con... Giusto, giusto, giusto Col meccanoide perché lì c'era la testa di cazzo Giusto E infatti io non mi ricordo più una secca E... e niente Porco del due Quindi noi adesso prendiamo e cerchiamo un altro palo della luce Allora, intanto mettiamo qui altra corrente Ma che cazzo sta a fa' sta roba? Oh! What? Su lei! Oddio! Oddio! Che succede? Oddio senza ossigeno Ma scusami Gli è andato la fisica a sto gioco? Ah, no, è perché si fluttua, ecco perché Allora fluttua anche il coso Il marketing genio lì Porco del due No, io spero che li abbiano fissato Allora Nella scorsa live appunto Che trovate in Void su YouTube Trovate tutti gli episodi In Void o in Void? Oh, cio, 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 cio In Void, in Void No, in Void Su YouTube Trovate tutti Arrivo, arrivo Trovate tutti Gli episodi di Astronir Stavamo andando Alla scoperta Del Di questo Di questo gioco Di questo pianeta Di questo coso Di questo Kanken Insomma Senti, ma Allora, aspetta Io dovrei Io non ho più un cazzo Non è che è tutto messo nel Ma ti ricordo Ricordi che avevamo perso No, no Avevamo trovato tutto Secondo me Tc Solo che non mi ricordo Secondo me l'avevamo pensato Tipo qua Allora Qui Ci sono delle turbine Sì, sì Guarda qua Aspetta Aspetta Porca Oddio Oggi mi la roba Da sopra il camion Anche quella puttanatina Oh, grazie Sì, sì Guarda qua Sul mio Levati Mamma cara Buon salve Zultre Buon salve Con tuo inibitore Grazie Qua c'è il tuo potenza Mod A me l'ho avuto Quanto l'overboard Ce l'abbiamo Io sì Oddio Vai buttiamoci nel nucleo Aspetta C'era la strada fatta Per il nucleo O no? Eh, non mi ricordo Ah, cazzo no Ah, lo short I moddato Ah, ok Ok Allora Si capisce tutto Allora si capisce tutto Ah, il problema Non ce ne sono Non ce ne sono Veccio mio Non ce ne sono Aspetta che guardo Porco Due Allora Là sotto Vedo ancora qualcosa Sotto di noi c'è del ferro Di qua non vedo assolutamente nulla Invece Eh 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 vabbè Amen Eh si Si gafteranno Che ti devo di Senti Facciamo così Ci portiamo il Il camion a terra E scaviamo da terra Allora a questo punto Ti Ti faccio un po' di Di piano qua così Eh sì Per forza Livelliamo tutto Livelliamo Vai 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 Procedi pure Aspetta che scavo un po' di Garriccio qua Eh Sei parecchio altino Eh vecchio Staccami L'attacalo dietro Vai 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 Do cazzo vado Scavo con questo dici? Eh sì vecchio Vai vai Penetra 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 Eh no Che la fa Non c'è Il trapano Senza Il coso in diamante Allora Allora niente Devo fare io Col turbo Senti Devevi fare una rampa Fino alla base Di quel coso viola Poi dagli scaviamo Verso il basso Il tunnel E va Fancuro Svolta un po' Sinistra Quale? Quale sinistra? Quella sinistra Intendi? Oddio Non so quante sinistre Abbia tu Ma Eh sinistra Politica Sinistra No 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 Bombe Dopo Lo facciamo arrivare Lì Si l'è una bella puntata Ecco a mezzo Ma sì ma perché qua Devi farla in piano Cazzo anche tu Ma La stai facendo Eh faccia lei Faccia lei il terraforming Perché io qua Non Non Puedo È che non c'ho terra Io Madonna Ti prego dammi la cosa del terreno La tua cosa del terreno Che è sul Perché Sei inguardabile Quando terraformi Prevedibile Prevedibile Molto Prevedibile Vai a vedere La base Del cristallone Se riusciamo A A Oh cazzo Ossigeno Merda La base Del cristallone Se riusciamo A recuperare qualcosa Che c'è lì Ancora Oddio no È buggato C'è ancora lì La merda Di cosa Che sputa Immaginavamo Tutti Che ci fossero ancora Comunque no Non ho visto nulla Ahimè Ahimè Lì non ho visto nulla Ok scendi col camion Non prendere Troppo aggressivamente Questa curva Ok Ok Dobbiamo ricordarci Che fluttuo Qua è Nelle camion Ma Vaffanculo Ma C'è stato Dentro Mezzo Secondo Dio Di logica Dentro il camion Non puoi morire Esatto Quindi ti aspetto qua No ma Continua pure a scavare Verso il basso Per fare la strada Del camion Va bene Che più di questo punto Quel Quello stanno Lì Dobbiamo prendere Più in basso Ma non riesci a captare Un bel Un bel modo Di livello 2 No Sì Dove lo trovo Il diamante Gira Lo cacco Lo cacchi Ah santo padre Allora niente Ciao bell'uomo Qua spiani E vai giù da qui A sto punto Che dici Sì sì vai vai Tu vai di là Io Provo Da questa A estirpare Sta pianta Questo cos'è Mi capire se riesco A strada Ci serve l'astronio L'astronio no Inutile Ora io scendo qua Oh porco De due Borco Due C'è un buco? Che mierda No sono queste mierde Qua che Gira Gli ho trovati Cosa? E vieni Vieni dove sono sceso io Gli ho trovato il nucleo No vieni di qua Gira Oh fuck Ho appena visto Un QTRTG Questa cazzo è Ma l'ho visto Era qua Sicuro che non Ho cazzo l'ossigeno Corri verso il nucleo What? Perché qua non si può passare? Ah cazzo Non abbiamo fatto tutti quelli in superficie Si vede Eh Che figura di merda Che figura di merda Allora Vieni È l'unica Bisogna prima Far tutti quelli Sulla superficie Allora Oh yeah Lossetto Dov'è tu morre? Dove sei? Eh Sul cosa Eccolo lì il QTR Lo vedo È sul nucleo Sopra Se ti vedessi Potrei dirti qualcosa Ma non vedo dove cazzo Sei finito Cioè Siamo arrivati da un punto Tu sei riuscito ad andare Dall'altro lato possibile Immaginabile Dove cazzo sei? Guardate che salgo Sulla lingua qua Della lingua Si ma vedi Non sei sulla lingua sbagliata Sono sulla lingua sbagliata Allora Qui c'è l'astronio Eccoti là Certo faccio a pingarti Che non mi ricordo Ma cosa? Utilizzando e poi Eccoti Tenendo premuta lei puoi prendere le cose a distanza siderale, vecchio Ah, sì, è vero Hai visto? Ma che figo Ho preso il QTGR L'ho trovato Era lì, nel nucleo Va bene Allora, niente Si va a botto in superficie Bisogna fare per forza tutti gli altri Allora, Matt C'è il ponte lì sopra Dobbiamo correre Vai Orcontamonio No, ma è cazzo È quello che ti ho detto Devi correre, no? Fermarti, stupido Vedi il gas, shift Dribblalo Arriverà da sinistra Tu driblalo Tira su dritto Fino in cima non arriva Quando sei qua Capiamo cosa fare Oh zio Billy, oh zio Billy Non ci sto capendo più una secca Corri in su fino alla cima del palo No, no, ho capito Ma mi si stava invertendo Il demonio qua Del Porco demonio Porco demonio Del demonio Del demonio Del demonio Porco demonio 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 Porco del demonio Dove sei? E sto Morendo Allora, sei un cretino Cioè ti ho detto Vieni su fino in cima Vieni su fino in cima Una cosa devi fare Vado a sinistra Vado a sinistra Vado a sinistra Eccoti qua Corri su fino in cima No Corri Ma dai Corri fino in cima Eh, sto galleggiando Dove sei? Qui Sono qua, sono qua Qui Qui Qui, sono qui, sono qui Sono qui, tranquillo Sono qua Vai, vai, vai A chiodo Ero troppo in cima Ero troppo in cima Ero troppo in cima Occio Occio Che? Eh, Occio Matt Vuoi provare tu a guidarlo? Cioè io sono andato dritto E mi sei Impennato Eh, si è eccitato Troppo Ma cosa sta facendo? Cosa cazzo È successo? Cos'è successo? Ma perché? Perché? Ah, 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 ah Lì c'è un coso Eolico Prendilo Ma cosa cazzo Appena fa? Ho appena visto Qua non c'è gravità Vecchio Ed è un problema Questa cosa Lo sai? È molto un problema Ho capito Sono arrivati fin qua No Porco Demonio Ok Ho arricchato la morte Ma va Ma era un chilometro di distanza Ma Sì Non ce la faccio più Sì E' un riso Carapalward Ragazzi Buon, senti Prendimi Prendimi le robe Vieni su Io faccio roba in superficie Mi sono roti coglioni Non scendo più Prendimi tutto Caricalo sul camion E porta sul camion Vedete come fare Buona fortuna Palward Non lo compro 35 euro C'è un problema No Matt Non puoi iniziare la frase Dicendo c'è un problema Giusto È vero Qual è il problema? Che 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 ogni volta che muovo Adesso galleggia sto coso Arrivo No, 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 tranquillo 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 Devo farcela Devo farcela Devo farcela Dai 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 Su Sì Entrambi Che non ce la farai Matt E invece Sei fatta? Pian pianino No Non ce la fa Perché quando ti ho detto Fai una rampa Oh là Via da davanti Via da davanti Ok Potete superarmi Cioè nel senso Sono intangibile Per il mezzo Guardalo Il verme delle sabbie Cazzo Va a destra A sinistra Ma non va a destra A sinistra C'è un destra Che diventa a sinistra Che diventa di nuovo a destra Ma perché qua C'è qua in piedi Dici Vuoi provare La parte da in giù Dopo Non ti fermi più Inizio a slide Non ti fermi più Guardalo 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 Come va sul germone Il problema è che Glash È un pallone Il culo Da visitare O prendiamo Quella macchina Che vola Ti ricordi? Eh ma come fai A portarci l'energia Con quella No Non pensarci nemmeno Quel trenino? No Esatto Non mi metterò A costruire linee ferroviarie Infinite di trenini Anche perché non portano ossigeno Sì No È certo Guarda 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 Stai attaccando il nostro veicolo Hai visto? Porta questo Gattino I trenini Bomba Inizia a cercare la cosa Del pianeta Col trenino Ecco qua Il postino E con lui C'è Son gatto C'è Comunque c'è una missione Che ci serve Di andare al polo nord Allora To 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 Poi Questo era tuo Questo era tuo Questo era tuo Questo era tuo Ma è mio No scusa Sti cosi Possono essere riciclati Irrottami No? Boh Ora il mio obiettivo È costruire Irrottamatura gigante Qui cosa avevamo? Rimorchio Rimorchio Trattore Ah potremmo andare in giro Con questo vecchio No No? No? Ok C'è il Vitor Se vuoi È quello Un chip Un carburito Un steno E un silicone È un chip Non ce l'abbiamo Vecchio Dobbiamo Ah sì Ce l'abbiamo Un chip Plexo Poi Non ci serve Quello di chimica Non lo faremo mai qua Trituratore No c'è Il trituratore Grande Dov'è la stampante Grande Grande Sono sicuro Di averla fatta Su questo pianeta Ma e questo Scusami Cos'è Sono i soliti Così Sì Ma Non è che Potremmo No Cos'è la stessa musichetta? Eh infatti Comunque Dobbiamo trovare Le polo nord Di questo pianeta C'è scritto Non so per farci cosa Però Trampante grande Tracomposto Lancia Lancia 10 fuochi D'artificio In 10 secondi Come si fanno I fuochi D'artificio Ha iniziato A fare le missioni Più assurde Degli Achievement Esatto Ma Matt Ma mi sei Baggato Il tasto Guarda Il tasto Della stampante Media Si è baggato Hai visto? Si Non puoi più cliccare Il tasto Ma mi hai sperito Un composto In tutto ciò Ma no Ma Ma si è pagato Il tasto Aspetta vai Che provo io No Si è proprio Baggato Non puoi più cliccare Il tasto Prova Polvere Esplosiva Mi serve Che vanno La dinamite Su Quale Così devo Il tasto verde Riesci a cliccarlo Tu No Si è baggato Porco Porco Esce la linea Graff Un'altra Il Eh ci serve Il laboratorio di chimica Per fare quello Il laboratorio di chimica C'era un botto di robe Non ce la facciamo mai Su questo penetrato Non avevo mezza risorsa No Matt Tutte le stampanti Hanno il coso Bargato Adesso No è per l'aggiornamento Guarda No perché ci ha messo Un coso Ci ho trascinato Sopra un coso Di composto Ma così Non puoi sempre Craftare niente Ma cos'è che volevi Craftare 3 di composto La stampante grande Per fare Il trituratore grande Non so Dove andare in giro Col trattore A cercare i cosi In realtà al momento Però se non ci vanno Più le stampanti Ah no Adesso va Adesso va Adesso va Secondo me Perché devi avere Ti dà il verde Quando è tutto pieno Cioè Tutti sotto pieno Anche prima c'era un tasto Comunque Comunque Col Vitole Si possono fare In teoria Anche i Ho sbaglio I? C'è il coso Che vola Ci sono anche I suoi rimorchietti Mi pare Secondo me sbagli Non ho letto Nessuna parte Rimorchio per Vitole Ma cosa è sto cosa Cosa? Che stai craftando La stampante grande Per fare il trituratore grande Come si fa la polvere Col laboratorio di chimica Che è sulla terra Vado sulla terra io Ciao Ma perché? A cosa ti serve? Farla questa Di fuochi d'artificio Ma la facciamo sulla terra? Ma dobbiamo andare in giro Col rover adesso A cercare i cosi Se vuoi andare vai Eccolo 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 Ma dai Che comodo Dai Ma è comodo Per cosa? Non c'è per niente Dai vieni che andiamo a farci un giro Dai Andiamo a cercare Il centro del penito Andiamo a cercare Ma che è il Vitole Ah qua la sonda L'abbiamo trovata Con lo scagata Con lo scagato di sonde Sì Ah è Muscola Tu e di Il punto viola Dovemmo andare Sì Ed è l'ultimo Che dobbiamo attivare No Dovemmo attivare ancora tutti Cerchiamo di stare in altura Evitiamo i Glaci Guarda Guarda qua Che si poteva fare Già la tarta ferroviaria Verso Ma per cosa? Cosa andiamo a fare qua? Prendilo da sinistra Da sinistra Da sinistra Da sinistra Da sinistra Eccolo Prendi il dosso e va su Eh potevi fare un po' di sportiveggianto Andarci su dritto Dici? Eh ma adesso non è più velocità Non ci arriverà mai dai figli Portamelo più vicino Portamelo più vicino Anzi ancora C'è Ne vedi mezzo Aspetta aspetta Chi ce l'ha ce l'ha Ok Sium No Sium un pa' di coglioni Sium Adesso che sta facendo? Batterie come si è messe Guarda che non sta consumando la batteria Oh oddio Reggi reggi Sì dai c'è tutte le batterie dietro Sì dai È tipo finisce la batteria Top Top Eh che osserva Dio buono vecchio C'è il suo botto? Sei Porco due Andiamo al prossimo Ok Diciamo che oggi La missione di oggi È questa Oh guarda Ce n'hai comparso una sinistra Vai Esatto La missione di oggi È questa Attivare il glacio Così poi puoi usare Il cazzo La stupenza di merda Siamo tutti glaciati Oh ma Questo è il team ti ho raccontato la gaff che ho fatto al concerto di vasco rossi No io volevo sapere come andate al tuo compleanno c'è divertito e non c'è ristronza e non c'è porco è vero allora era c'erano tutti e bisogna decidere se aspettare me o farlo con tutti ho detto fatela ok c'erano tutti gli altri domani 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 oddio no torbina questo è comodo forse stoccaggio si porta sempre nello solare la sega no basta non c'è solo questa porco 2 o ma scendi da sto coso niente non ho più un cursore a quei bug come non c'era niente c'era vecchio un carburo di tungsten o no ah non l'ho visto o un acciaio donna mia due le tue robe attaccate alla culo aspetta che cazzo vai questa larva di adesso non posso guardare l'inventario comunque almeno è più è più bello spetta ballare al posto essere di guida è più bello questo pianeta rispetto all'altro ti ricordi che non c'era un cazzo c'era si beh chiaramente andavi su è qua chiaramente andavi su aspetta che c'è un morto e fammi vedere questo zaino vabbè un faro può sempre tornarci utile poi abbiamo dei tubi dei tubi della dinamite che questa si può far capucana vaffanculo un campione di ricerca questo si ricerca oh e poi c'è lui boom devo ancora capire cosa servono però oh ma me lo attacchi lì dietro grazie oh andiamo capo ah si è salta via a sinistra invece che a destra vai su per la rupe la rupe? l'utano industriale dei valdinon eccolo Ah è la sinistra sinistra Attiviamo Attiviamo Quello è il coso qua Vabbè siamo qua che fai Tanto ci mettiamo 30 secondi Cosa di ricerca Aspetta che volevo vedere nell'inventario cosa ho trovato Ah dell'acciaio Noi qua con i trenini Ma dove volevi andare Facciamo la circunvisuviana Guarda qua il sasso rampa Eh vabbè che qualità Questo è sotterrato Scusami cazzo dobbiamo fare scavarci Incava scava Ah no per fortuna no Allè Con sportiveggianza Olè Ma va? No sono incastrato Aspetta Ok vai collegalo Non mi aspettavo fosse così alto Ho detto vai collegalo E ho tipo visto sto coso che Fermo Fermo Un po' più avanti Ancora Dai Dai che stronto che è Prendi quello del camion Vai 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 No aspetta che forse è lì No aspetta che forse è lì Ah è È arrivata l'aria No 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 Ah ah Eh si è spenso l'aria Ma scusami ma tu c'hai un cazzo di generatore nell'inventario Vuoi attaccarlo alla cazzo di cosa? Ma crea 3,5 Ma non me ne frega un cazzo Crea uno che è quello che ci serve al momento Ecco adesso parte la ventola Ma perché non parte la ventola? Ora parte la ventola Eccola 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 Allora ci metto una batteria anch'io Vai vai Eh guarda con la ventola come si ricarica tutto E' che è l'ultima Tieni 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 pedala Sì è andata Grande gira bravo ottimo lavoro Ah questo qua è il punto nord Aspetta c'era una missione sul punto nord Individuo la piattaforma installata al polo nord di Glaccio La piattaforma installata Ma è qua là E' quella E' quella Vieni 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 qua vicino Andiamo Vai Qua giù Qua giù La La Non la vedi? Questa? No Aspetta che guido io Fermo Stop Vai Salta su Salta su Ma che cazzo Non l'hai vista mona Qua vecchio Qua Sinistra guarda Dai E' quella lì Non vedo niente Io E' a sinistra vecchio Qua E' a sinistra vecchia No cazzo Sì ma E' a sinistra vecchia E' a sinistra vecchia E' a sinistra vecchia O' un solare Scusami eh Questo è letteralmente il polo nord del pianeta No Cioè se tu premi R E' letteralmente il polo nord No non è vero C'è il nord di là Ratskoski Quindi quella merda tu sicuro Dai Dai Vai Giro palla Andiamo verso nord o andiamo E' verso full nord Certo al polo nord E' comparso un coso rosa O viola Più viola uguale a rosa Ma che cazzo c'è qua Dai giro palla su Madonna Non va su Giro palla Pingo io E' il problema che tu cazzo qua ci passi o no Devo Muovi il culo giro pallo La giro palla non va Dai vai vai su giro palla su Io la voglio nella vita reale Questa cosa La giro palla Beh ci sei perso Diego Che cade con le moto Si è fatto male Da qua non te li ampi indietro Comunque gira Dici Via No si è fatto male scusa Andava come un treno No è cascato È cascato praticamente Sul giarino Ha fatto il dove tu morre Prova di potenza Ha fatto un high side Praticamente a 40 all'ora Sulla ghiaia Hai guardato qualcosa? No sto andando verso Il raggio mortale gamma E la bussola continua a segnarmi Che il nord è di là Abbiamo trovato la regione ghiacciai Mi indica che questo Cosa è a nord Tu stai arrivando O fai finta Guarda Sta merda di giro palla Dai vai su Dai che non è Dai Dai No Io sto arrivando Io sto arrivando A chiodo sto arrivando Ah Penso di averla trovata Sarà una struttura Sì Hai già attivato la Già attivato Appena arrivi Sarà il teletrasporto Aspetta che mi accendo la luce Su lei Ovviamente qua devo fare sempre Su lei Sì sì l'ho vista L'ho vista lo so Penso che parlasse di questa Quando parla di piattaforma Su lei Cosa cazzo è? Eh Su lei Dammi un secondo Che sto provando a fare una salita comoda Invece che far come te Che aggiri sempre gli ostacoli Beh guarda c'è un cazzo A parte questo mega silos Di risorse xl Porco cazzo Ma come non c'è niente Guarda qua c'è anche Ma che figa è sta piattaforma Io la voglio Eh c'è da scaftare Da sbloccata Sta piattaforma qua Eh sì perché tu metti tipo Una risorsa qui in mezzo E il circuito dati Era questo quello importante Scemo Ah sì? Ma e questo come facciamo a portarlo su? Bisogna impacchettarlo? Non lo portiamo su No? Cosa cazzo te ne fai? Di duemila Di composto Guarda Ha bisogno di un rimorchio Solo Solo per lui Come facciamo a portarcelo? Non lo portarlo Possiamo impacchettarlo Sì Aspetta che cerco Il crafting Dell'imballatore Che bello Questo bioma Comunque Perché siamo qua La giroballa Dinamite Focchi di artificio Faro Lightstick Scanner di sonde Imballatore Imballatore Una grafite Imparevo ad averla vista un attimo fa Una grafite Su lei Aspetta Lei Come sono? Eh Metto Sto cercando Di dare una mano io No no Ok ma io mi sono perso Ma come cazzo fai a farti Esserti perso C'è un faro Sul Sul furgone No sono dentro Al Talmente Rotto Sto gioco Ok Aspetta c'era un pegolo Di grafite Basta Vaffanculo Ah Dio buono Sto morendo Mezzo Arrivo Ok ecco Ecco perché stavo per morire No Vabbè sei un coglione Sei corso in faccia A una A una A una cosa sferica A un'octopalla Letteralmente sei corso in faccia A un'octopalla Giardino roccioso E mo? E mo ti teletrasporti No no Vengo lì con il Con il silo Con il razzo Tu che razzo vieni qua Ma sei scemo? Ma Eh vengo qui vecchio Vado in orbita Mi sposto Vicino al pillarone E E dove atterri? Eh lì vicino Dopo ritorno qui Non hai detto che atterri qua Vado Sono già in orbita Perché mi fareste cazzate? Viva Il pionerismo Non potevano Non potevano Eh ti vedo Ma non posso atterrare là Eh a terra vicino almeno Io ti vedo Orbitare Vado atterrare No Sei tanto distante Vezio Beh Io te l'ho detto di non farlo E teletrasportarti Ma te non te ne frega Un cazzo Riprovo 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 Ah ti aspetto qua Al prossimo punto Allora C'è un punto giallo Comparso sulla mappa Forse è la base Si È la base Ah ma aspetta Devo recuperare il tuo corpo Io Eh si Due coglioni Perché Quando bisogna Starsene fermi Dai torno Torno alla base Ma cosa torno alla base Adesso che sei qua No no Abbiamo solo nove lanci Vezio Non torniamo sulla terra Se no Abbiamo solo Abbiamo A motore Vecchio Abbiamo idrazina Sì Sulla terra Non qui E allora Per quale motivo Hai deciso di partire Con la navicella Eeeh Capita Allora Io quasi quasi Torno sulla terra E ti porto sulla roba Che ti serve Ma cosa Non mi serve niente Cos'è che ci serve Spiegamelo Mi serve Per me Il coso dei fuochi d'artificio No col cazzo Che vai sulla terra Spera che i due lanci Per prendere dei fuochi d'artificio Oh zainetto di merda Porca puttana Cioè Perché devi andare sulla terra Per prendere dei fuochi d'artificio Davvero Questo Questo Ma quanto roba Vedi nell'inventario Ma Eh un fottio No Io sto impazzendo Non riesco a prendere Il tuo zainetto L'impacchettamento Potrei castare E cosa ce ne facciamo Non abbiamo posto Cioè io ho l'inventario pieno La nave è piena Cosa lascio qua io Lascio qua il quarzo L'ammonia E fanculo E le matite Le matite Le matite Credo di morire come un cretino A Stanze siderali E le matite E le matite E le matite Cosa faccio Vado al punto viola o noio Allora o ci dividiamo Io vado Sulla terra E mi invento altre queste Ma cosa voglio fare sulla terra Spiegamelo Eh o prendo un veicolo In modo tale Che possa raggiungerti Velocemente Ma usa il teletrasporto No Troppo difficile Eeeh Dovare Vabbè Eeeh Allora Dammi due minuti Che cazzo è Quello affare No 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 Questo voglio vederlo con te Lascio qua un faro Aspetta Una cosa bella Cicciona E brutta Cosa Un anello di pietra Letteralmente Un tipo Un portale Addirittura Ma eeeh Senti la missione Che abbiamo appena fatto Ci ha portato qualcosa Verifico ma non penso Se abbiamo completato Una missione così a caso Dovresti avere il completo A fianco no? Ah Guarda qui Sì Semi di vite Sibilante Mutante Ok non prenderlo qua Non prenderlo qua Non prenderlo qua Ormai L'ho preso Ma perché Clicchi i tasti? Perché Clicchi i tasti? Sta nel inventario Sta nel inventario Tranquillo Lo metto già subito Nel razzo Qualcuno Ti ha detto Clicca? Madonna mia Mi è imbogliato Mi è imbogliato Il clicca Ma cosa Ti è imbogliato Non c'era scritto Clicca da nessuna parte C'era il tasto verde E basta Raccogli Circuito dati Modello A25 Sulle coline Di tesolo Ok perfetto Quindi qua su glacia Abbiamo solo da prendere Così viola Se qualcuno Non morisse a cazzo Vieni almeno Verso di me Per favore Eh mi sa che muoio prima Allora non fare un cazzo Come sempre Beh provo a correre Dai verso di te No no Aspettami lì Per favore Perché sono sicuro Che muori di nuovo Tanto ho fatto A prendermi un biscotto Olè Un gran classico Io faccio fatica Lì si prende i biscotti Comunque C'è qui un imballatore Se si vuole No Non ci torno più Lì Non me ne frega Proprio un cazzo Anche 2000 però Di tipo resina Ma cosi Devi anche raccogliere Le 2000 di resina Comunque Facciamo andare Facciamo andare La trivella automatica Sì E tenete da su 15 Poi Gli altri 1965 Ok ok Vaffanculo Mi sono incastrato Per venire a prenderti Voglio prenderti Sti biscotti Prima che ti tiro qualcosa No no Perché è più in grasso Cioè Ero dall'altro lato Del pianeta No E' già un cazzo Di casino Muoversi su sto pianeta Poi devo anche Venerti a prendere Ma guardate Mai più nello spazio Con me Sappiatelo Mai più Infatti per quello Che Si partirà dopo Su Il mitico Palworld Io Non lo compro Partito da solo Su Palworld Perché no? A meno che non sia sconto A 5 euro Non lo prendo Ma dai Perché non vale 30 euro Sicuro non vale 30 euro? No assolutamente no No? L'ha abbandonato Qualsiasi persona Asistente sulla faccia Di sto pianeta Perché ti dava Quello che ti potevano Dare qualsiasi Altri giochi Per molto meno Mico Dai muovi il culo Vieni qua Fermo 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 Eccomi qua Andiamo No Stai andando Con quei tether Scusami No si erano già posizionati Vado a prendere biscotti Eh si erano già posizionati Adesso come cazzo Ci arriviamo No non prendo biscotto Perché ingrasso Vado a prendere biscotti Dove? Dove? Dove sono incastrato Biscotti Non hai appena detto Non prendi biscotti Perché ingrasso Uno È comunque uno di troppo Sai dai Ne prendo Mamma mia La conoscenza Di questo mezzo Che dribbling È assurdo Quindi su questo pianeta Sono venite le missioni In pratica Beh meglio così Così non dobbiamo più giocare Quei trenini Ti mi ha dritto Ti mi ha dritto Beh ma Ti faccio assurdo terra dopo No Ti brucio tutto Prendo la dinamite Ti faccio detonare Qualsiasi cosa Voli con un trenino Che stai facendo? No Dei metti proprio di punta Eri giusto Vieni qua Ho il tuo inibitore di potenza Lì c'è Tirati su un po' del tuo materiale Valà dal Sì arrivo Dal rimasto Che arrivo Mi devo mandare un biscotto No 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 Ok Non ti credi Stiamo affinché non arriva la sventata No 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 Ah ma l'altra cosa c'è letto nell'inventario In teoria Guardate che guardo subito No, non ho assolutamente nulla Il coso dell'ossigeno Ah, il QTRG è qua Porco, il mio capo che mi chiama Sali sul mezzo Pronto? No, porco, sei salito per primo Ah, gli è parito la chiamata Bene, possiamo andare? Vai, chiudi tu Allora Tutto a destra Via No È l'unica che vuoi prendere Vai, vai, vai Go and gone Andiamo sul crostone Dove cazzo vai, era dietro di noi Il crostone? Vabbè vai avanti a destra Quanti ne abbiamo fatti finora? Manca due No E il nucleo? Cerchiamo di andare qua a sinistra Sì Sì Dove vai? Qui Alla strada davanti e diritto Comunque quel chip dobbiamo trovarlo Anche negli altri Negli altri pianeti, sai? Ah Sì Wow, come cazzo hai fatto? Eh Ribling Aspetta, metta, metta Che me perdo i tasti Dio bonus Stai fermo Gni, gni, avanti e indietro Basta non scendo più E via Dio non scendo Però dopo Ah, mannaggia Tagli, tagli Oh, attenzione Un altro cipexo Che potremmo far esplodere Dato che abbiamo la Andate da mite Ado è? La mite del dragone Perché non esplode? Riattivarla L'ho attivata A quanto pare no No, devi starci più vicino probabilmente No Si è morto? Porca puttana Che cazzo Pezzo Occhio E sei andato vicino a un altro octopallone? No, no, sono qua, sono qua È peggio dell'octopallone E cos'è? Ah, quello che lancia le cose Un cornetto, Matt Algida Ma che cazzo è sta roba? Ma cos'è? Che cazzo ne so io Era qua Un cornetto algida Bene Ora Ah, ecco, vieni qua Guarda che c'è un altro anello Di quelli Ah Queste cose qua Dicevi Un anello Bene Alieno Ma perché devi incastrarmi nei buchi? Dribbling Olle Perché a te ti ha lasciato entrare a meno? Allora Letro marzo? Ehm C'è verticale Vezza sto coso Ah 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 Degri Dunlop Olè Adesso ti incastri Perché in su non va in giù Ma l'hai preso o l'exo chip? No Ah scusami L'hai fatto detonare per un cazzo? No, non va Non va Non va No, non l'hai fatto detonare ovviamente Fermo Guida tu No, più guida tu 3, 2, 1 Via, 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 via Ah, l'hai fatto partire Avvicinati, avvicinati No, devi farlo partire tu Annazzo, ho provato Che bastardo Ciao Ciao Vai Verso l'ultimo Guardali, guardali questi Guardali questi Ma non ho niente al veicolo Porchi trovi anche buco Hai visto? Dove vai, dove vai? Eh c'è la rampetta Ah no, non è una rampetta Ecco la rampetta Prende la sasso? Mamma mia Che qualità audiovisiva Tutto dritto Tutto dritto Lo prende in costa Lo prende in costa Vertical, speed Attenzione Ma dove ho avuto Lo devono scendere con gli octopalloni In giro Eh no Ci vogliamo andare di là Dobbiamo attraversare sto crostone Guarda qui abbiamo la chicane Oh, turbina media No, turbina grande Guarda qui Ma che due cazzo la mettiamo No, no Aspetta Facciamo stare Facciamo stare Aspetta Togli qualcosa di ricerca Oh no Ho c'è che c'è il sole L'autopallone Ho c'ho Via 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 Eh non riesco a salire Ok Vai Sei Fermo, fermo Fermo, fermo Stai fermo Ho c'ho C'è un'altra C'è un'altra C'è un'altra Dietro C'è un'altra Dietro Dietro Guarda di quante batterie Ci sono dentro Senti hai spazio nell'inventario Scendi dai Tirlati su quello a fare lì Dove vai? Dove vai? Dove vai? Dove vai? Dove vai? No quello No quello No quello Quello che c'è al di là Questo qua Sto porro Ah Ma che cazzo è sta cosa Gadget curioso Ah è la stazione che dobbiamo mettere La terra Guarda Il nostro Beh adesso abbiamo Potè abbiamo Corrente elettrica All'infinito Madonna No lo mettevano davanti Questo qua diventa un pisellone Trituratore Oh mi arrivano dei Dei profumini dalle stalle Cazzo buoni Guarda vada Ecco cazzo Eh hai preso troppo La mega turbina Guarda qua Che sportiveggianza Qua non ci fermeremo Aspetta che devo studiare bene Il passaggio qua Insinua Mamma mia Un po' di più Come se spintai adesso Guarda No è No vanno Olè Blah Questa sto dito medio qua Che spunta su dal terreno Storto Sembra il mio Tutto bene Evitiamo il buco Ma qua su che l'alzo È il lumacone L'abbiamo trovato Ok Attenzione A destra A destra Sì sì lo so Lo so Ma prendo la rampa Così Così capiamo Dove scendere Così Giù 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 Acqua Canto Musata Giù Giù 360 No scopo Opla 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 Lai Uuu Altra Trovia grande Opla E' La scopola Mettiamo davanti dopo Eh no Aspetta che prima Devo attivare questo Se no davanti Non possiamo metterci niente Ho l'accesso che c'è l'aria Torco due tasti Vai appena che si spenga l'aria No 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 Spenta Guarda vi stacco Sì sì stacca stacca Ho visto che Mad Panda Motorsport Sì devo fare un'altra gomma Ho detto cazzo ho potuto prendere la seconda Eh voglio andare a spavent Senti che bel suono E che c'è con il muro Ammonio Ok In teoria Perfetto Tutti attivi Possiamo andare sulla terra C'è sulla terra Vai Oh ora che abbiamo il pisellone Eh come facciamo? Ci blocchiamo Dove entrare a casa Dove cazzo è casa? Ah lì davanti a me Eh ho capito che ci blocchiamo Ma guarda che bella trivella Che abbiamo davanti adesso Cioè è proprio il pene da scavo Questo Guarda lì Guarda come lo direziono bene Il nostro gigapene Oh non c'è neanche tutti istanti da casa eh Ah no? Guarda ci sta Ah no Si sta avvicinando sempre di più Guarda lì come trivella il nostro pene gigante Vediamo le sue qualità Guardalo qua Mamma mia Ah là dietro cosa non sta Guarda come peneggia nell'aria Pene trivella Pene trivella me Arriviamo a casa col nostro nuovo pene trivella Olè Con quanta Sportivezzanza Portiamo i nostri pene trivelle a casa Let's go ski Let's go Bene E dobbiamo impacchettare qualcosa Eh no Ci conviene Togliere tutto da qua E andare giù Solo con un po' di Energia elettrica Queste le vuoi portare giù? Quindi no no Ci teniamo il nostro culo così E via No no Mettilo dietro Mettilo dietro Facciamo il beetle Sei mezzo al cazzo Vai E spingi Entra Non entra Non penso proprio Vai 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 E si conclude qui la live In modo proprio Aspetta dobbiamo vedere che tre oggetti servono Ah giusto Effettivamente Dai E sicuramente saranno Saranno cose che non avremo qui Ma palesemente Oh cazzo Ha sbinnato Ha sbinnato Ha sbinnato avvocato Ha sbinnato Gennarino Vai giralo con me sopra Oh Ho fatto una fortaia Ero sotto adesso Vado Gennari Vado Ci porti nel nucleo Gennarino Già tutta Già tutta Già tutta Minchia ma in piedi Veramente Ah si Ti ho detto che l'avevo costruito in piedi Porco cazzo Puttana Beggio se andavamo giù qua per sbaglio Era la fine E si va che non dobbiamo arrivare al centro Quindi qua tipo inizia pian piano a Esatto Esatto Tipo fare così Tipo impennarti a caso Vai vai andiamo ancora Andiamo ancora Si ma cazzo C'entra il buco Povera Nadia Ok ok Fermalo qua Fermalo qua Fermalo qua Fermalo qua Il brucone Oddio Stop Dov'è tamore? Andiamo giù dal buco Andiamo giù dal buco Veloce Oh shit Via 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 Attenzione Double jump Stamp dentro Oh cazzo Era questo qui? Era l'altro lato Via Giù Giù Vediamo subito cosa serve Oh cazzo Questo mi sia un composto strambo Aspetta Esco Subito Astropedia Vai risorse Come hai fatto? Sfa le rite? Allora No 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 Direi che è Direi che è Lega di nanocarbonio O diamante Diamanti Tre diamanti Ci servono Let's go Porco odio Porco odio Madonna Santo padre Come facciamo adesso? Eh Se tu andiamo sulla terra A prendere Il diamondo Ricordi qual è vero? No C'è lì un ammonio Che te lo rappresenta? C'è un ammonio sotto la punta Che flutua Non puoi sbagliarti Dove sei sparito? Ma come finire a perderti in ogni situazione? Ah ma sono giusto Sono giusto Ma sono un po' più alto di te Ah ma cosa facevi già lassù? Eh ho messo il turbo con l'overboard Ti raccomando qua Vai su fino in cima Vai su fino in cima Vai su fino in cima E poi da qua ti smogli giù sul ponte Sei? No Sì in tutto ciò sono già a bordo Cosa stai facendo? Sì Sei bancato di camera Ok Eccoti qua No Perfetto Vai Retromarcia Oh cazzo Questa è palesemente manovra dove non puoi farla Fare un'inversione a uso è possibile Fatto Porca Troia ingovernabile Comunque a stai profondità Eh infatti Di andare proprio scattini No no Guarda qua Avanti a tutta Qualc'è sto suono? Un nano che sfabbra Sportful auto entra in gruppo e travolge quattro ciclisti La signora era tardi per la messa Non ho capito Eh non hai visto quella La signora che era tardi per la messa E c'era tipo la gara ciclistica e ha passato tre blocchi Eh tre blocchi Con la macchina Si E ha investito i ciclisti Ergastolo Ergastolo Ma dove va in giro di Svizzera? No Non c'è per l'Italia Ah vabbè era una garetta del cazzo allora Eh sì Ok dobbiamo solo tornare qua con tre diamanti Quindi Dai è fattibile in serata E' infattibile Siamo Portiamo un po' di merda sul pianeta Terra? Eh sì E direi di concludere qua Anche perché i diamanti La vedo grigia Ma cosa? Ma guarda che li facciamo in 0-2 i diamanti Ah boh Mi sento un po' strettino 3-2-1 Come idrazina è insufficiente Dai muoviti Ma dobbiamo fare il piano di idrazina comunque adesso Eh a casa siamo pieni Bene Torniamo a casa Silva Ci compenetraremo quando No No Niente lune Niente compenetrazioni Oddio Eccola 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 Immagini sbagliare a terra Oh guarda lì Bene Idrazina Dov'è idrazina? Ecola qui Idrazina è lì Allora Diamonds Acciaio Lega di titanio Lega di nanocarbonio Gomma plastica Lega Puro Grafene Diamante 2 di grafene Quindi ci servono 6 di grafene Quindi ci servono 6 di grafite 6 di idrazina Cazzo cosa sta succedendo? Cosa sta succedendo? No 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 Te ne hai fatto Grafite Quanta ce n'è? No Litio Alluminio Vetro Dov'è il mio beetle? Vabbè la scambiamo Un fardello L'abbiamo detto Chi è il beetle? Cazzo è il beetle? No Il beetle Cos'è il beetle? Che cosa vola? No È nel Nel solito buco Ah Della merda Intendi Grafite Rottami Della merda Nel solito buco Della merda Nel solito buco Della merda grazie oggi la nostra grafite quotidiana che buono che sul ci metto dio porca puttana lo doppio salto oh rottami a 50 cosi a cimento sbloccato grazie lo sto rottamando io allora c'è dell'idrazina ci hai fatto qua dov'è cosa sta succedendo qua oddio mio meta hai buggato tutto in che senso non ho fatto nulla eh sta mettendo l'idrazina al posto del laboratorio di chimica oh grazie mcchia ma con questo vittor posso volare praticamente sopra le nuvole ma tu mi vedi? metto sto dicendo altro sto cercando di portarci avanti con le missioni che sto giocando in cazzo però se proprio devo guardarti mentre voli vittorio in atterraggio vittorio in atterraggio tu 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 vittorio in pertuso vittorio in pertuso Ah, qua c'è il circuito Qua è la simulazione Allora Fuochi d'artificio Polvere esplosiva La polvere esplosiva come si farebbe Si fa La polvere esplosiva Qua si fa la polvere esplosiva Appena ho finito di fare i diamanti Quanti ne mancano? Tanti Abbiamo abbastanza risorse Non lo so O è tutto il draft quello che devi fattare Eh, lo so Lo sto facendo Intanto che tu giocheggi Facciamo tre diamanti Uno Due E tre Allora Per la tua polvere esplosiva serve Doppio carbonio e zolfo Doppio carbonio e zolfo Sì Quindi un sacco di organico Ne abbiamo uno di 32 Ok, perfetto Quindi lasciamo perdere Bene Torniamo Subito Questo cos'è? No, aspetta Ci serviranno un po' di imballatori Per portare giù un po' di roba Mi sa Un imballatore Sì su Un imballatore Sì su Eh, dobbiamo imballare Solo una roba Sicuramente il rover Dobbiamo imballare Beh Vabbè Lasciamo tutto Dei stick Sì Beh, tanto Non ci siamo più di roba Bene Vada C'è andato prima io? Scusa Aspetta Vai Sali Aspetta che questo qua Lo molliamo qua Intanto che ci Ricerca Vai Aspetta che rispondo A carote sul gruppo Bene Eee V Non scritto Qualche ora ci troviamo giù domani Allora Glacio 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 Bene Vai scendiamo Scendiamo? Sì Aspetta Ci attacchiamo giusto per Per cauzione Let's go Potevamo prendere il treno Vai col trenino Come in rete non andiamo prima in questo punto? Questa non andiamo prima Non andiamo prima Non andiamo prima Comunque io volevo solo farti notare Quanti diamanti hai tu in tasca Quanti ne ho io Bitch Giusto per farti rendere conto Di chi cazzo è la queen Dark queen No la dragon queen Sono la regina dei diamanti Pezzo di meloda Io sono idrazzina e azoto Nell'inventario Sai che te l'ha messo la azota No Ah stupido non puoi entrare Adesso No Ma ne bastava un diamante Ma mi ha dato Mi ha dato anche questi triangoli Dove sei Matt? Sono fuori Pezzo di merda Guarda me invece Guarda me Eh lo so che c'è dentro Ciao Che stronzio Sono nella gabbia Caro mio Aspetta che cazzo Devo andare di sopra Ad attivare Ad attivare La quisquilia Eccolo Attenzione Si attiva Pam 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 Boom Oh eccomi qua Tuvi sei? Spam Oh ma che cazzo Siamo uno sopra l'altro Vecchio Boom Vada vada Attiva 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 Andiamo a mettere il glacio Eh quale sarà però il glacio mo? Eh Eh Questo Eccolo Eccolo Top Glaccio che turnica Ce ne mancano tre Ce ne mancano tre Sono tre nuclei per loro Spettacolare Eh si Eh si Che dire ragazzi Grazie a proletti Seguito Noi ci vediamo venerdì Con la prossima live Buona nota a tutti Ciao